Ciao a tutti, bentrovati alla nuova puntata di TG91. Questa probabilmente è la mia seconda recensione su un prodotto da usare nel mondo del cosplay. Yeah! E cosa abbiamo di bello? Beh, come avrete probabilmente visto nella descrizione sotto questo video, vi presento un prodotto che ho ordinato dall'America apposta per il mio prossimo cosplay di Marcus Holloway di Watch Dogs 2. Come potete vedere io ho procedo dai cappellini Watch Dogs 1 e a breve farò i miei progettini di tutti i personaggi del mondo Watch Dogs. Perché yeah! Sì. Sono un cazzo di masochista e ho solamente pochi mesi per finire questo progetto. Yeah. Ma c'è questa fazione! Non ci resta che vedere cose belle. È un prodotto che ho trovato su Etsy, in cui io sotto la descrizione in questo caso nel mio canale YouTube, ricordandovi che tutti questi video che state vedendo ultimamente saranno fatti con la live di Facebook, così almeno il pubblico può vedere già l'anteprima e chi non l'ha visto la potrà vedere su YouTube, yeah? E sotto la descrizione, come dicevo prima, troverete il link di colui che l'ha fatto. Ci sono voluti bene o male quasi 2 o 3 settimane per questa roba qua. E vedete che ne vale la pena. E ora ve lo mostro. Eccolo qua. Questa bella droga. Cioè, mi ha rotto il pacchetto così che sembra un pacco da droga. Non sto scherzando. Santo! No, che c'è dentro? Bella droga. Ma scherza a parte. Minchia, guarda che sto morendo di caldo anche. Cosa abbiamo qua? Questo qua è un prodotto ordinato dall'America, come ho detto prima. Abbiamo una coda paracord molto robusta. È la coda più importante di quella che era presente nel gioco. La palla da biliardo. Questa parte qua. Che è un normale pacchetto, esageriamo. No, tu devi vedere come mi era arrivato. Mi è arrivato, giuro, con questo drag pack. Qualcosa del genere, ti giuro, Wolfred. Mi è arrivato con questo danger pack. Era una roba clandestina, sembrava. In più c'è anche ispezionamento dei forze dell'ordine col pacco. Non so che abbiano fatto la dogana. Ma niente. Questo qua, diciamo prima, è una palla che forata, come potete vedere. Qua più che altro si vede di più. E vediamo se riusciamo a farla così. Qui non so se si vede, ma è forata, ecco qua, vedete. E qui ci sono i graffiti della Destek, il missile della rivoluzione e la bomba di John Eugenio Vintage o qualcosa del genere, non mi ricordo più. Io ho scelto il numero 8 perché diciamo che è quello che mi si addice di più. Poi abbiamo un cazzo di corda veramente bella lunga. Fai conto che è da spalla mia qua del braccio e quanto saranno? 20, 30, saranno un 60-80 centimetri meno male. Ed è una roba bella. Come funziona? Questo qui l'ho messo qua, come potete vedere, c'è un anellino di presa che l'ho messo qua in mezzo, al terzo dito. Poi gli altri pezzi l'ho messo questo qua, questo blocchettino qua, 2 qua in mezzo. No, non c'è un altro numero che io abbia visto. Vedete? E l'ho messo così. Va fatto un giro. E nel frattempo che ti fa un giro, ne mettete uno in mezzo. Ok. Vedete? Fatta presa. Però nel caso facendo il livello del gioco, va un giro, secondo giro, terzo giro qua, vedete? Come potete vedere va in mezzo. Questo qua non so lampadare, meno male.
Vedete, lo faccio far roteare e ci fa colpire il nemico. 1, 2, 3, 4. E ci va anche a prendere la palla al volo. Vedete? Come avete visto è abbastanza pratico. Infatti il peso che lo prendi male si arriva in testa, fa un sacco di danno. Grazie mille. Questo qui nel gioco può essere utilizzato anche in altro modo. Strangolamento. Preda di leva. Leva di distorsione. Vedete? C'è una leva abbastanza forte. Che io ti fa fare su, ok? Allora, in realtà, Warfred dice praticamente, ok, chiedevo perché hai detto che hai scelto il numero 8, vabbè, in realtà l'ho trovato, c'erano altri due numeri, ma diciamo che erano l'1 e il 6, non mi ricordo bene. Però in realtà erano degli esempi tutorial. Per quando lo usi non fa male, fastidio le dita. Allora, in realtà fastidio le dita lo senti più nella zona dell'anello. Infatti è più che altro devi solo abituarsi a prenderla bene, come potete vedere. Poi se tu la rotoli bene in questa maniera non lo senti fastidio in realtà. Senti più il peso, la pressione quando lo usi nel combattimento. Però, come dicevo accennando prima, se io faccio questo, è abbastanza forte, che io sto facendo, vedete? Come vedete mi si è già bloccato, vedi? Io sto tirando, come potete vedere. Lo sto tirando, rende molto la presa. E questa è una bella cosa, perché vuol dire che potete bloccare il nemico anche senza non necessariamente colpendolo in faccia, ma prendendo quei punti giusti come braccia e gambe. Per cui la presa del bersaglio c'è, ed è veramente fantastico. La cosa da tener conto è il fatto che una paracord è un materiale tipo corda militare molto avanzato ed è molto comoda. Evento 2. E qui, per essere un prodotto che viene da America, infatti come al solito da America arriva sempre di tutto, basta andare online e cercare le cose giuste, si è trovato questo. Io personalmente sono soddisfatto, scelto il colore del gioco e come ben sapete io sto portando una versione Aiden Pierce con l'abilità di Marcus, su cui resta uno degli oggetti, e non ci resta che dirvi una cosa. Vi saluto e ci vediamo alla prossima puntata recensione o video. Grazie per avermi seguito e è una figata, veramente bella. Dimenticavo un'altra cosa. Se voi prendete in questo modo la corda, adesso vi faccio vedere. Ok. Vedete? Se voi lo bloccate in questo modo, potete farci un'altra cosa. Aspetta. Se tu tiri bene le cose e vuoi arrestare, ecco, vedete? L'hai già bloccato, come potete vedere. Io ovviamente faccio una simulazione. Voglio vedere come la rompi, è veramente robustissima. E qui vi faccio rivedere la funzione. Scusate. Allora, l'anello va nel medio. Questa cosa va messa qua. Questo aspetto qui. 1. Poi fatto 2 giri. 1 su. Così facendo lo bloccate. Vedete? L'avete bloccato.
questo è il meccanismo base in cui si usa la palla. Ovviamente io non avendo molto spazio non ve la potrei farvelo vedere bene il trick in cui funzionerà. E vi prometto che in un altro video vi posterò il link dove troverete tutte le mie tecniche da utilizzare con quest'arma. Io faccio già 3 avvertimenti. La prima, non è un giocattolo. Non è un giocattolo, nel senso va usato con testa perché fa male. Io la uso in ambito cosplay. E se l'ho occasione di usare come autodifesa è un conto. Ma non va usato per fare male alle persone. Per cui usatela con testa quest'arma perché può farvi anche male da soli se non sapete usare. Perché è la palla da biliardo. E la palla da biliardo è pesante e dura. E qui non fate minchiate qua e là. Usate con testa perché tu veramente rischiate di fare casini se fate male alle persone che non sentono un cazzo. 1. 2. Questo qua è un oggetto da cosplay, prima di tutto. Poi può essere visto come un'arma, quello che volete, non mi frega niente. Io la prendo principalmente per i cosplay. Sapete bene, come avrete visto in tutti i miei video, io cerco sempre di rispettare il prossimo, cerco di non danneggiare e non fare male a nessuno. Prima agli altri, poi me stesso. Poi dipende Dio. Non si vorrei evitare di farmi male, ovviamente. Poi terza cosa. Quello che io ho fatto qui, e lo ripeterò 1000 volte, l'ho fatto perché ho una dose di esperienza su come utilizzare un certo oggetto e come usare le armi. Perché io ho fatto dei corsi formativi, ho un allenamento dietro le spalle, per cui io vi ritendo a ricordarvi che questo qua è un oggetto da cosplay prima di tutto. Poi, che sia un'arma o meno, dipenderà dall'utilizzatore. Una volta comprato, ricordatevi che il venditore non si assume mai la responsabilità del prodotto, ma è il cliente che si assume la responsabilità. E in questo caso il cliente diventa anche l'utilizzatore. E qui ricordatevi che questo oggetto, fate parte che lo faccio in un video YouTube, vi raccomando, usate con testa perché è pesante, fa male. Usate con criterio ogni cosa che fate. Questo qua mi tornerà purtroppo a dire questa volta in modo dispregiativo. Non fate i coglioni. Questo è un oggetto da cosplay, non un'arma. Se voi lo usate come arma, si va di mezzo anche alla community cosplay. Questo è il mio avviso. Io ho detto quello che dovevo dire. Io ho la coscienza pulita e so che devo fare e cosa non devo fare. Per cui mi spiace dovervi dire in questo momento, ma in questi tempi che corrono mi tengo a profetizzarvi che l'usare con testa, se portate in giro, fate o per cosplay o per autodifesa, ma non per fare dei coglioni. Capito? Nel frattempo, sottolineo un attimo questa serietà del momento. Non mi resta che ringraziarvi per avermi seguito in questa live recensione, in questo caso per rinnovare su YouTube. Vi ringrazio per avermi seguito in questo momento. Vi saluto, ci vediamo alla prossima puntata di TeamLink91. Vi ricorderò che a breve verranno trasmette tantissime novità prima di Games Week, progetti e tutto. Di qui tenetevi aggiornato. E grazie a tutti per avermi seguito. Alla prossima, let's rock baby. E momento di chiacchierare. Ciao a tutti.